Ciao a tutti, bentornati sul mio canale, benvenuti in un nuovissimo video. Iniziamo il mese nuovo con una preparazione semplice, però secondo me di grandissimo risultato. Faremo il pane senza impasto, ok? Quindi una ricetta semplice per fare il pane fatto in casa che dà veramente grandissima soddisfazione. Ora seguirete tutti i vari passaggi che comunque sono semplicissimi. Vi ricordo di mettere like, di iscrivervi alla pagina, attivare la campanella, di mettermi i commenti e di farmi pubblicità. Come sempre, pinza e andiamo a cucinare. Eccoci alla preparazione del pane. Dunque, ho messo in questa bowl 400 g di farina, 300 g d'acqua, qui ho 5 g circa di lievito di birra fresco che ho messo a sciogliere in un pochino di acqua, ci aggiungo un mezzo cucchiaino di zucchero, ok? Lo facciamo sciogliere. Allora, mentre lo si scioglie aggiungiamo l'acqua tutta in una volta nella farina. Questa è una farina 0, però io ho provato la farina 1 con la farina 00, un mix di farine con la semola, viene sempre bene con questa ricetta. Quindi nel senso uso la 0 perché ha un po' più di struttura, se avete la 00 va bene lo stesso. Inizio un attimo a lavorarlo così, semplicemente. Ci aggiungo il lievito, deve essere completamente sciolto. Ok. Ok, praticamente l'impasto è terminato. Adesso lo copro con una pellicola e lo lascio riposare 15-20 minuti in cucina dove l'avete lavorato. Ci vediamo tra 15 minuti. Eccoci, allora l'impasto per il pane ha riposato un quarto d'ora. Levo la pellicola, ecco qua, ha formato in superficie tutta una serie di bolle che è l'azione del lievito che sta iniziando a fare il suo effetto. A questo punto con una spatola al limite la immergiamo un attimo nella farina perché si stacchi meglio, facciamo questo lavorino qui, lo ribaltiamo un attimo girando intorno, ok, lo prendiamo da sotto e lo riportiamo sopra. Vedete com'è già elastico? Vuol dire che la maglia glutimica inizia a formarsi. Perfetto. Allora non ho messo sale perché a me il pane piace senza sale. Se vi piacesse il sale, dopo aver messo tutti gli ingredienti e impastato un po', aggiungete per questo impasto circa 10 g di sale. Ok, fatto questo lavoro, la ricopriamo con la pellicola e la lasciamo riposare altri 15 minuti. Dopodiché rifaremo lo stesso procedimento. Ok, allora sono passati altri 15 minuti, come vedete l'impasto ha sempre più bolle, sempre più soffice, sempre più struttura. Facciamo lo stesso lavoro che abbiamo fatto prima. Quindi prendiamo e giriamo, prendiamo e giriamo, prendiamo e giriamo, così. Ok, anche qui altri 15 minuti e facciamo le ultime pieghe, dopodiché lo mettiamo a riposare. A dopo. Passato l'ultimo quarto d'ora di riposo, rileviamo la pellicola, rinfariniamo un pochino la spatola in questo modo e rifacciamo le ultime pieghe. Vedete adesso come fa? Sta proprio iniziando a fare la sua struttura, molto più sodo rispetto a prima, nonostante sia veramente sofficissimo e ancora parecchio colloso. Ok, una volta ribaltato tutto, lo trasferiamo in una zuppiera che lo possa contenere perché di qui a domani raddoppierà di volume. Quindi lo metto in una zuppiera un pochino più grande e lo copro per bene con la pellicola tutto sigillato ermetico in frigorifero per 24 ore. Quindi ci vediamo domani. Allora, eccoci arrivati alla cottura del pane. Dunque,
Questo è l'impasto che abbiamo fatto ieri, è stato in frigo per 24 ore e adesso è così, molto morbido, pieno di bolle, ok, leggerissimo. Adesso dobbiamo solo fare un piccolo passaggio prima di poterlo infornare, quindi prendo un pezzo di carta forno, ci metto sopra un po' di farina. Allora mi aiuto con una spatola perché non è possibile se no. Ecco fatto, vedete com'è molto soffice, molto morbido ancora. Adesso dobbiamo fargli delle pieghe al libro che servono per dargli la struttura in cottura. Perfetto. Praticamente come funziona? Lo stendiamo così, semplicemente lo alziamo, per quello che ho detto di aiutarvi con la carta forno, perché sennò non c'è verso. Ok, e lo pieghiamo così, poi si fa di qua stesso lavoro e lo pieghiamo così, poi si fa di qua. Vedete, con la carta forno è decisamente semplice. Adesso lo infariniamo un attimo e facciamo le seconde pieghe. Si riparte una, ok. Allora, finite di fare le pieghe, ho recuperato la tagliettina che ho messo in forno, che deve essere calda, ok, ci va messo questo qui, l'impasto va messo in una teglia calda, l'ho riappoggiato per comodità dentro la sua truppierina, adesso lo calo dentro, ok, aiutiamolo ad arrivare fino in fondo, coltello, e ci facciamo una X sopra, così, ok, in questo modo. Adesso un forno d'alluminio senza bruciarsi, che è veramente difficile, tiriamo il tutto. Allora, questo va in forno al massimo della temperatura, il mio arriva a 250 gradi statico, 40 minuti coperto, 10 scoperto. Ecco fatto. Ok, allora la nostra pagnottina ha cotto alla fine 50 minuti circa. Io l'ho fatta un po' più bassa perché mi piace più bassa, eventualmente con una pentola più piccola viene leggermente più alto. Proviamo ad aprirlo, è molto croccante, si sente, scrocchia proprio, brucia ancora. Provo a tagliarlo così, vedete dentro come viene? Ora è caldo, ma mamma mia che profumo. Brucia. Provate a farlo, a parte che in casa c'è un profumo di pane meraviglioso e poi è veramente affascinante, soddisfacente fare il pane in casa e veramente è spettacolare. L'impegno, come avete visto, non è che sia così esagerato, quindi secondo me merita farlo. Alla prossima!